Chi sei amico? Sei fattuto. Ah, sono Franco. Ci vado a dire Franco. E' Franco? Però è straniero visto qui. E' qui Franco, sì. E' qui Franco, sì. E' qui Franco, sì. E' qui Franco, sì. E' qui. E' qui. E' qui. E' qui. E' qui. E' qui. E' la r interceptazione. E' qui metta un… disputes... Pbol finisce." Che c'in questa! volta! Ha, suito! A mia vicina… Fascinale! un ricco costa per chi ti senti, tu erasciupito da solo. Grazie a tutti.